No, non credo! Ti faccio rotolare io! E anche lui è sistemato! Adesso devo occuparmi dei commutatori rimasti e salvare Adrena World! Tu aspetta che arrivi la polizia! Che sta succedendo? Il raggio d'azione dell'ipno-torre è diminuito! Arrenditi Zomazo! Avrai anche distrutto i commutatori ma come puoi ben vedere ho ancora parecchi pagliacci zombie al mio servizio! Oh, ma dai! Credi che qualcuno mi attaccherà mentre ho questa forma? Ecco, ripensandoci direi che... Tranquilli, io me ne vado! Oh no, hanno bloccato l'uscita! Non hai scampo, ragazzo! Grazie alla mia energia ipnotica creerò un esercito di schiavi e dominerò il mondo intero! E tu non potrai farci proprio niente! No, mollate l'osso! Nonno Max! Gwen! Ha preso anche voi! Non lascerò che finisca così! Ah! Ora ti faccio vedere io! Clos ultra alla riscossa! Cosa? Che strano! E poi tutti danno del mostro a me! Un pollo di lomba? Sicuro di essere un gattino? Sta fermo! Baccato! Ah, c'è gli zombie! Devo bloccare quel flusso di energia in Cimanator! E sono un alieno più adatto per questo compito! Cosa ho da fare? Ti stendo dopo! Dove sta andando? Scusa l'intromissione, ma hai voglia di una bella torta? È gratis! Oh, che imbarazzo! Ha battuto dalla torta di un clown! Pare che la situazione ti si sia ri... torta contro! Avevo un saporaccio come il tuo anto! Non puoi sfuggirmi per sempre, mostriciattano! Allora per fortuna che siamo arrivati insieme! Che cosa hai fatto alla mia amata torre? Oh, l'ho modificata! Così posso invertire l'effetto zombie che ha scatenato! Ma tranquillo, la discesa ti distrarrà! Leggiti forte! La discesa? No! E ora li portiamo tutti alla normalizzata! Oh! Ma cosa è successo? Cosa? Che cosa è successo, nonno? Era come se fossimo dei sonnambuli! Ragazzi, Zomboso vi ha fatto una specie di incantesimo ignotico! Fermi, dove andate? Eccolo! Smettetela di perdere tempo e salite! Avremo anche perso stavolta! Ma almeno siamo sopravvissuti per tornare più forti! Sono fuggiti! Non posso crederci! Li ho lasciati scappare! Sei stato grande, Ben! Hai sventato il piano di Zomboso e hai salvato il parco da solo! Sono doppiamente fiero! Noi ci facevamo distrarre dalle luci e dalle giostre! Ma tu sei rimasto concentrato sul pericolo! Grazie, ragazzi! Ma non dimenticate qualcosa! O l'avete già scordato che io avevo ragione da vendere e voi avevate torto! No, io avevo ragione!